Da qualche giorno a Piano San Gregorio, in piena zona Valle dei Templi, si è acceso un riflettore che illumina l'ingresso dell'area, che ha fatto da scenario a tantissimi spettacoli organizzati dalla società Il Sessante dell'imprenditore Enzo Bellavia, a iniziare dal debutto dello spettacolo di Zucchero nel 1999 fino all'ultimo show evento di Giovanotti nel 2011, che solo questi due hanno registrato la presenza di oltre 50.000 spettatori. Tantissimi gli spettacoli che affiorano i ricordi indelebili e che hanno lasciato in noi delle emozioni indimenticabili, che oggi, in questa fase di fermo totale degli eventi, si vive solo di desiderio. Basta ricordarne alcune dei 119 organizzati dal Sessante e da Enzo Bellavia, come Notre Dame de Paris, I Promessi Sposi di Michele Guardì, Claudio Baglioni, Massimo Ranieri, Tiziano Ferro, Gigi Proietti, Fiorello, Renzo Arbore, Franco Battiato, Riccardo Cocciante, Fiorella Mannoia, Giorgio Antonello Venditti, I Pooh, Gianna Nannini e tanti altri. Ora l'area in questione è stata riconcessa alla cooperativa Il Sessante, la quale ha già avviato i lavori di decespugliamento delle sterpaglie, la relativa aratura, oltre alla sanificazione naturale, predisponendo alla semina con l'auspicio che magari si esca presto da questa fase di emergenza e pandemia e si può rivedere qualche altro evento organizzato come ai vecchi tempi, a dichiararlo l'imprenditore Enzo Bellavia.